Ciao, sono Flavien. In questa lezione ti insegnerò a cavartela quando sei perso in una città e che devi chiedere la tua strada. Questo argomento ci porteremo a parlare dei numeri ordinali e del vocabolario dello spazio fisico. C'est parti! Per cominciare ti faccio vedere una situazione. Come al solito, ascolta 2 o 3 volte affinché tu capisca e trovi da te stesso le parole usate e le espressioni utili. Ah, bonjour. Bonjour. Excusez-moi, je suis perdu. Je cherche la gare. Est-ce que vous savez où elle se trouve? Oui. D'accord. Est-ce que vous pouvez m'indiquer le chemin? Oui, pas de problème. Est-ce que vous avez une carte? Je l'ai. Ecco, la voilà. Alors, nous, on est là, place des grands hommes. Ensuite, vous allez là-bas, tout droit, au fond, jusqu'au bout. Ensuite, vous tournez à gauche, puis vous prenez la 3e rue à droite. Vous faites environ 100 mètres et vous trouverez un arrêt de bus sur la droite. Je crois que c'est l'arrêt Ponce-D. Vous prenez la ligne 5 jusqu'à l'arrêt Manta. C'est le 7e arrêt. Le bus passe toutes les 15 minutes. Arrivé à l'arrêt Manta, vous sortez du bus, vous traversez la route et prenez la rue Tillante. Vous passez devant le cinéma et au 2e feu, tournez à gauche dans la rue Pestre. Vous avancez jusqu'au carrefour qui donne sur la place de l'église. La gare se trouve derrière, à côté de la poste. Merci beaucoup. Par contre, est-ce que vous savez où je peux acheter un ticket de bus? Oui, il y a un tabac en face, là-bas, de l'autre côté de la rue. Il coûte 50 centimes. Ce n'est pas très cher. Merci encore. Bonne journée. Au revoir. Hai capito tutto? Per la traduzione, guarda nella scheda sotto il video. Prima di tutto, vediamo un po' di vocabolario relativo allo spazio fisico. La cosa più importante, secondo me, è la direzione. Destra si dice droite, sinistra si dice gauche. Droite, gauche. Droite, gauche. Ad esempio, la voiture est à gauche de l'église, mais l'arbre est à droite. La voiture est à gauche de l'église, mais l'arbre est à droite. Poi c'è devant, che significa davanti, e derrière, che significa dietro. Per dire di fronte, si può dire en face. La route est devant l'église et le jardin est derrière. Emilien est en face de l'église. Poi abbiamo su sopra che si dice sur e sotto che si dice su. Attenzione, queste due parole si assomigliano molto ma sono ben diverse. Sur, su. Sur, su. Prendiamo un altro esempio per distinguere sotto e sopra. Le chat est sous la table. Le verre est sur la table. La bouteille est sur la table. Le chien est sous la table. Possiamo anche parlare degli avverbi di distanza. Per dire vicino a, il francese dice proche de, ma può anche dire à côté de. Al contrario, lontano da
si dirà loin de. Ad esempio, Padova est proche de Venise, mais est loin de Rome. J'habite à Tours, c'est une ville à côté de Orléans. Per designare qualcosa, come in molte lingue, il francese fa una differenza tra il vicino e il lontano. Per indicare qualcosa di vicino si usano ici e là. Hanno più o meno il senso di qui e qua. Sono quasi sinonimi, la piccolissima differenza è che ici designa un spazio molto preciso, ici, che si mostra con il dito puntato, allora che là designa un'area un po' più vaga, là, ma sempre vicina. È un po' la stessa differenza che c'è tra qui e qua. Comunque sono intercambiabili e secondo me là si usa molto più spesso da ici nel parlato. Invece, per designare qualcosa di lontano si dice là-bas, che quindi corrisponde a lì, là in italiano. Ad esempio, il est là Tristan? Non, il est là-bas, dans le jardin. Quindi abbiamo ici e là per qui e qua e là-bas per lì e là. Facciamo un piccolo riassunto. Destra si dice droite, sinistra si dice gauche, davanti si dice devant, dietro derrière, di fronte en face, su sopra si dice sur, sotto su, vicino a, proche de o à côté de, lontano da, loin de, qui e qua si dicono ici e là, lì e là si dicono là-bas. Per le indicazioni stradali, altre parole possono essere utili. Per dritto diciamo tout droit e per in fondo diciamo au fond o diciamo au bout. Ad esempio, da questo punto per andare verso il porto, tu vas tout droit et au fond, tu tournes à gauche. Tu vas tout droit et au fond, tu tournes à gauche. Si può anche dire, tu vas tout droit et au bout, tu tournes à gauche. Attenzione, non ti sbagliare tra au fond e au feu. Au fond, au feu. Au fond significa in fondo, mentre au feu significa letteralmente al semaforo. Si può anche precisare au feu rouge, anche se verde o arancione, per non sbagliarsi con il fuoco che si dice feu. Anche lui. Ad esempio, tu tournes à gauche au deuxième feu, significa che si deve girare a sinistra dopo il secondo semaforo. Come puoi vedere, ci sono alcuni verbi che ti possono anche essere utili. Facciamo così. Io ti do i verbi con la loro traduzione, mentre tu mi fai la coniugazione al presente, ok? Se vuoi correggerti, clicca sul link apposito per vedere la coniugazione. Comunque, sono tutti dei verbi facili perché è del primo gruppo, quindi non hai nessuna scusa per non fare questo esercizio. Il primo verbo è tourner. Tourner significa girare, ma nel senso del cambiamento di direzione. Se vuoi dire girare nel senso di passeggiare, puoi dire se balader. Se balader è un verbo riflessivo, però ti lascio trovare da solo come si coniuga. Un altro falso amico famosissimo è fermare. Fermare in francese si dice arrêter, mentre il verbo francese fermer significa chiudere. Ad esempio, je ferme la porte et je m'arrête au feu rouge. Come verbi utili abbiamo anche arriver, che significa arrivare, marcher per camminare, traverser per attraversare e avancer
per andare davanti. Pour arriver à la mosquée, tu avances tout droit, tu tournes au fond à droite, puis tu marches pendant 100 mètres et tu tournes encore à droite. Tu traverses la place et tu es arrivé. Per chiedere la sua strada, i verbi chercher e se trouver sono anche utili. Corrispondono a cercare e trovarsi. Excusez-moi, je cherche la gare. Est-ce que vous savez où elle se trouve? Un verbo molto usato in francese per dare delle indicazioni stradali è il verbo prendre, che significa letteralmente prendere. Ad esempio, tu prends la 3e rue à droite. Prendre è un verbo del terzo gruppo, non sai ancora coniugarlo, ma ti lascio cercare su internet la sua coniugazione. L'ultimo verbo, quello più utile ma che conosci già, è aller, uguale a andare in italiano. Quindi in totale, come verbi abbiamo tourner, se balader, arrêter ou s'arrêter, fermer, arriver, marcher, traverser, avancer, chercher, trouver, se trouver, prendre e l'ultimo aller. Fa la coniugazione di questi verbi per allenarti, ti permetterà anche di impararli. Questo corso di indicazioni stradali ci porta a parlare dei numeri ordinali. I numeri ordinali corrispondono in italiano a primo, secondo, terzo, quarto, quinto, eccetera. In francese sono facilissimi perché sono tutti uguali tranne per il primo. Guardiamo insieme come funzionano. Premier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, onzième, vingtième, 45e, 101e, eccetera. Hai visto? Sono sempre uguali. Si prende il nome del numero al quale si aggiunge il suffisso iem. Ad esempio, l'ottavo si dice huitième, il quarto si dice quatrième, il 132esimo si dice 132esimo. L'unico che è diverso e che cambia secondo il genere è il primo, che si dice premier al maschile e première al femminile. Tutti gli altri sono invariabili. Per dire l'ultimo, l'ultima, diciamo le dernier, la dernière. E il penultimo e la penultima si dicono avant-dernier, avant-dernière. Adesso che sai tutto il vocabolario, ti faccio un esercizio. Ti mostro la mappa con il tuo punto di partenza e ti dico le indicazioni stradali per andare da qualche parte, mentre tu fai la traccia della strada che ti indico io. Tu es place de la Liberté. Pour aller à l'amphithéâtre romain, tu dois prendre la rue du 8 mai. Au fond, tu tournes à gauche, puis tu prends la première rue à droite. Tu vas tout droit, tu traverses l'avenue des Anglais et prends la rue Jeanne d'Arc. Tu continues tout droit et au bout, tu tournes à droite. Tu fais 100 mètres et tu arrives sur la place de l'amphithéâtre. Adesso vorrei insegnarti alcune domande che ti possono essere utili. Guarda come sono strutturate e identifica le parole di vocabolario. La prima domanda utile è Bonjour, excusez-moi,
Est-ce que vous savez où sont les toilettes? Buongiorno, scusi, lei sa dove è il bagno? Bonjour, je cherche la gare. Est-ce que vous pouvez m'indiquer où elle se trouve? Buongiorno, cerco la stazione, lei mi può dire dove si trova? Excusez-moi, est-ce que vous savez où est la rue Jean Jaurès? Excusez-moi, est-ce que vous savez où est la rue Jean Jaurès? Scusi, sa dov'è la via Jean Jaurès? Bonjour, excusez-moi, je suis perdu. Je cherche l'arrêt de bus Jean Moulin. Est-ce que vous savez où il est? Buongiorno, scusi, sono perso. Cerco la fermata di bus di Jean Moulin. Lei sa dov'è? Bonjour, je voudrais aller à la poste. Est-ce que vous savez comment y aller? Bonjour, je voudrais aller à la poste. Est-ce que vous savez comment y aller? Buongiorno, vorrei andare alla poste. Lei sa come andarci? Excusez-moi, quelle ligne de bus il faut prendre pour aller au musée? Excusez-moi, quelle ligne de bus il faut prendre pour aller au musée? Scusi, che linea di bus bisogna prendere per andare al museo? Combien coûte le ticket de métro? Combien coûte le ticket de métro? Quanto costa il biglietto di metro? Prima di concludere ti faccio fare un altro ascolto come il primo, nel quale devi ascoltare e tracciare la strada indicata. Attenzione, questo qua è un po' più difficile dal primo. Bonjour. Bonjour. Excusez-moi, est-ce que vous savez comment aller à la poste? Oui, pas de problème. D'ici, il faut traverser le boulevard des Airs et prendre la rue en face, la rue Clémenceau. Vous arrivez devant la place Rouget de Lille, vous la traversez à pied, vous prenez la rue Quétanou, au fond, vous tournez à gauche, vous allez jusqu'au bout, traversez la route et prenez la rue Tillante. Vous passez devant le cinéma, vous avancez et prenez la 5e à gauche. De là, il vous reste environ 100 mètres à faire et vous arrivez devant la poste. Elle est à côté de la gare. D'accord, merci. Mais est-ce qu'il y a un bus pour y aller? Oui, il y a la ligne 12, mais la poste est proche. Elle n'est pas très loin. Vous marchez environ pendant 10 minutes. Ok, merci. De rien. Au revoir. Au revoir. Ecco, questa lezione è finita. Spero che tu abbia imparato delle cose che ti potranno servire nel caso in cui vada in Francia. Alla prochaine. Salut.